Ciao ragazzi, oggi impariamo a suonare la bellissima Minor Swing di Django Reinhardt. Ne impariamo tutta la sezione ritmica, impariamo anche tutta la linea melodica, tutto l'assolo di chitarra suonato da Django Reinhardt. Prima di passare all'analisi e allo studio di questo brano, a mio modo di vedere è sempre doveroso dare un cenno su quella che è la vita di questi grandi artisti, proprio per andare a capire quali sono state le motivazioni che li hanno spinti a diventare questi grandi artisti che poi restano immortali nel tempo. Django Reinhardt è nato nel 1910, siamo nel settembre del 2024, a oltre un secolo noi ancora parliamo di Django Reinhardt, ascoltiamo la sua musica e studiamo con tanta passione e con tanto amore quelli che sono i suoi meravigliosi brani. Quindi a mio modo di vedere bisogna sempre sapere quella che è un po' la vita e la storia degli artisti, in particolare anche quella di Django Reinhardt, che è stata una vita fatta di restrizioni, è stata una vita fatta di sofferenze, è stata una vita fatta di tragedie, è stata anche una vita fatta di riscatto sociale, è stata una vita fatta di forza di volontà, è stata una vita fatta di passione ed è stata anche una vita fatta di successi. Django Reinhardt, che è nato nel 1910 da una famiglia di etnia Sinti. I Sinti erano dei Rom europei, quelli che noi chiamiamo zingari, quelli che i francesi chiamano manouche e in inglese i gypsy. Infatti quando si parla di gypsy jazz lo si associa sempre Django Reinhardt al gypsy jazz perché è proprio l'emblema del gypsy jazz o del manouche, proprio perché era uno zingaro. Lui già da ragazzo si guadagnava da vivere suonando il banjo, viveva con gli altri manouche nella roulotte di famiglia e girovagava tra quella che era la Germania, il Belgio e la Francia. All'età di 18 anni ci fu un incidente, la roulotte di famiglia prese fuoco, la madre si svegliò di notte, rovesciò una candela e la roulotte di famiglia si incendiò. Django Reinhardt rimase intrappolato all'interno della roulotte tra le fiamme ed il fumo, cercò di ripararsi con una coperta da queste fiamme e poi riuscì a uscire in fiamme dalla roulotte e gli altri manouche spensero subito le fiamme che avvolgevano il corpo di Django Reinhardt e lo portarono in ospedale. Quando arrivò in ospedale i medici volevano amputargli la mano sinistra, amputargli la gamba, lui era completamente ustionato su metà parte del corpo e aveva la mano sinistra, che era la mano con cui si teneva la coperta per ripararsi dalle fiamme e dal fumo, e la gamba che anche erano completamente andate. I medici, per evitare il rischio di cancrena, volevano amputargli la mano e amputargli la gamba. Django Reinhardt naturalmente si rifiutò perché sapeva che farsi amputare un arto, farsi amputare la mano sinistra sarebbe significato non poter mai più suonare. Lui suonava il banjo ma non poter più suonare alcuno strumento. Lui stette 18 mesi in ospedale. Quando stette in ospedale la mano iniziò a cicatrizzarsi. Nella cicatrizzazione la mano di Django Reinhardt, le due dita, l'anulare ed il mignolo, si saldarono. Lui aveva la mano in questo modo. Praticamente non poteva più separare l'anulare con il mignolo, la sua mano era in questo modo. Passò a studiare quella che è la chitarra, che è uno strumento più morbido rispetto al banjo, ha una tastiera più morbida rispetto al banjo, e iniziò a suonare la chitarra con una tecnica molto particolare, utilizzando soltanto queste due dita e utilizzando a volte questa menomazione per prendere accordi, ad esempio in queste posizioni, che sono proprio tipici di questa musica e tipici del modo di suonare di Django Reinhardt. Lui fondamentalmente ha ridotto tutti gli accordi al minimo e ha verticalizzato le diteggiature di modo da poter suonare e utilizzare le diteggiature di chitarra soltanto con queste due dita. Naturalmente ci vuole una forza di volontà e una passione per la musica immensa. Io penso che Django Reinhardt sia stato un superuomo per quello che ha fatto. Nei suoi 18 mesi in ospedale, nel suo anno e mezzo in ospedale, ha studiato la chitarra. Quando poi è ritornato con i manouche, gli altri manouche lo hanno sentito suonare. Inizialmente una persona che suona con la mano storpia, così come suonava Django Reinhardt, a prima vista dà quell'effetto di tenerezza, però non appena lo sentirono suonare, la tenerezza si trasformò in stupore. Quindi quando voi ascoltate, ad esempio ascoltate anche Minor Swing, questo brano che vediamo oggi, questo bellissimo brano che vediamo oggi, ne vedremo anche altri, vedremo Nuage che è fantastica, vedremo Belleville, vedremo Tears, vedremo Nagasaki, ma già quando voi ascoltate Minor Swing è un brano che ha 200 battiti per minuto del metronomo.
questo, se voi lo ascoltate e poi pensate che Django Reinhardt lo sta suonando semplicemente con l'indice e con il medio, con queste due dita, vi potete rendere conto di quanta forza di volontà ci voglia. Io, come avete visto sul canale, non vi ho ancora pubblicato dei brani di una difficoltà elevata. Questo è il primo brano che ha una difficoltà un po' più elevata rispetto agli altri brani. Questo perché lo sto facendo adesso anche proprio per questa motivazione della passione, della forza di volontà di Django Reinhardt. Quando voi ascoltate un brano, ad esempio sempre Minor Swing, voi ascoltate Minor Swing o lo vedete suonare su YouTube da me o da altri, da tanti altri che lo suonano su YouTube, e iniziate a pensare io non ce la farò mai, è proprio questo quello che non vi farà suonare quel brano. Ricordatevi sempre che l'unico limite che noi abbiamo, così come ci insegna Django Reinhardt per quello che è stato il suo vissuto, la sua musica e la sua storia, è proprio quello che l'unico limite che noi abbiamo ce lo mettiamo noi stessi nella nostra mente. È soltanto un limite mentale. Siamo noi stessi a dire non ce la farò, e questo non ce la farò ci porterà veramente a non farcela. Noi dobbiamo avere un approccio diverso, dobbiamo dire sì, io ci riuscirò, così come probabilmente ha pensato Django Reinhardt, ha detto io ci riuscirò lo stesso a suonare con queste due dita. Ci è riuscito ed è diventato il grande Django Reinhardt. Intorno alla metà degli anni 30, Django Reinhardt insieme al violinista Stéphane Grappelli forma un quintetto che è il Quintet de Hot Club de France, che è stato anche sostenuto da quello che era l'Hot Club de France, che era un'associazione jazz dell'epoca. Con questo quintetto tutto fatto di strumenti a corda, Django Reinhardt arriva al successo anche mondiale. Addirittura il grande Duke Ellington lo invita in America per andare a suonare insieme. Quindi vediamo come la vita di Django Reinhardt inizi con l'essere uno zingaro, poi c'è un incidente che gli va a bruciare, a menomare quella che è la mano sinistra, che è fondamentale per un chitarrista, per qualcuno che suona uno strumento a corda. La mano sinistra comunque è fondamentale. Lui, nonostante tutto, impara a suonare la chitarra e la suona con questa tecnica innovativa alla Django Reinhardt e rimane immortale nella storia della musica. Quindi ragazzi, ricordatevi, ve lo ripeto nuovamente, l'unico limite è quello che noi abbiamo nella nostra testa, non c'è nessun altro limite. Questo brano e lo studio di questo brano serve anche a spostare un po' più avanti i nostri limiti, quindi mettetevi con tanta forza di volontà, con tanta passione per quello che state facendo e spostate avanti un po' i vostri limiti fino a suonare Minor Swing. Adesso passiamo a vedere, partiamo con lo studio di Minor Swing e iniziamo prima con quella che è la sezione ritmica e poi vediamo quella che è tutta la linea melodica, tutto l'assolo con l'ausilio della tablatura di Minor Swing di Django Reinhardt. Prima di passare a vedere quella che è la linea melodica e tutto l'assolo di Django Reinhardt che suona in Minor Swing, impariamo quello che è il giro degli accordi, vediamo quali sono gli accordi di Minor Swing e impariamo a suonare la ritmica con la mano destra. Tutto il giro di accordi di Minor Swing ruota intorno a 3 accordi soltanto, che sono il La minore, il Re minore ed il Mi settima. Tutto il giro degli accordi ruota intorno a questi 3 accordi, La minore, Re minore e Mi settima. È un giro in La minore. Ogni accordo suona per 2 misure e poi si passa all'accordo successivo. Una misura è di 4 quarti, quindi ogni accordo suonerà per 8 movimenti del metronomo. Soltanto nelle ultime 2 misure si aggiunge un altro accordo, che è questo accordo, che è l'accordo di Si bemolle settima con la quinta bemolle, e si effettua un passaggio tra il Mi settima, il Si bemolle settima con la quinta bemolle, il La minore, il Mi settima, e si ritorna sull'accordo di La minore e il giro ricomincia da capo. Per quanto riguarda questo accordo, l'accordo di Si bemolle settima con la quinta bemolle, noi non abbiamo ancora visto sul canale quelli che sono i rivolti degli accordi, che comunque vedremo prossimamente. In realtà questo accordo noi lo possiamo intendere come un accordo di Mi settima con il basso di Si bemolle. Infatti guardate, questa è la posizione dell'accordo di Mi settima. Se io prendo il dito medio e lo metto sul Si bemolle al sesto tasto sulla sesta corda, prendo il dito anulare e lo metto dove che c'era il dito medio, sto suonando un Mi settima con basso
di Si bemolle, nonché un Si bemolle settima con la quinta bemolle. In realtà nel Mi settima la fondamentale dell'accordo è questo Mi al settimo tasto sulla quinta corda. Se io cambio la fondamentale dell'accordo e mantengo quelle che sono le altre note, sto suonando un Mi settima con basso di Si bemolle. Vedremo meglio comunque questo quando parleremo dei rivolti degli accordi. Noi semplicemente lo chiamiamo come un Mi settima con basso di Si bemolle, lo intendiamo come un Mi settima con basso di Si bemolle. Passiamo adesso a vedere quella che è la ritmica del giro. Adesso io vi suono un attimo la ritmica del giro di minor swing, poi impariamo la ritmica della mano destra sempre come siamo abituati a fare sul primo accordo, poi la applichiamo su tutti gli altri accordi e poi con gli accordi in sovraimpressione potete seguirli e suonare tutto il giro. La ritmica di minor swing suona in questo modo. E il giro ricomincia da capo con il La minore. Adesso impariamo quella che è la ritmica sul primo accordo. Il primo accordo è l'accordo di La minore. La ritmica sull'accordo di La minore suonerà in questo modo. Ve la faccio lentamente. Si inizia sempre con un downstroke, con una pennata verso il basso, e poi ci sono tutti gli altri movimenti si suonano pennate su e giù, su e giù, su e giù. Suona ta ta da da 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 ta da da. Voi imparate la ritmica sul primo accordo, suonatela naturalmente al metronomo e poi gradualmente aumentate la velocità del metronomo. Minor Swing è un brano che viene suonato a 200 battiti per minuto, quindi dovete comunque accelerare. Aumentate gradualmente la velocità del metronomo. Una volta che avete appreso la ritmica la applichiamo anche agli altri accordi. Adesso vi suono il giro degli accordi completo, ve lo suono lentamente, così con gli accordi di sovraimpressione potete seguire e vedere gli accordi che cambiano. Iniziamo a suonare tutto il giro completo di minor swing. Adesso ve la suono nuovamente e vi dico anche con la voce gli accordi che stanno cambiando. Iniziamo con il La minore, Re minore, Mi settima, La minore, Re minore, La minore, Mi settima, Si bemolle, La minore, Mi settima, La minore, Re minore, Mi settima, La minore, Re minore, La minore, Mi settima,
mi settima. E il giro ricomincia sempre con il La minore. Voi imparate la ritmica, sempre vi ripeto, sul primo accordo, poi applicatela agli altri accordi, seguite lo schema degli accordi che avete visto in sovraimpressione, imparate a suonare la ritmica. Noi vediamo adesso come suonare tutta la linea melodica, tutto l'assolo di Django Reinhardt in minor swing. Per facilitarvi nello studio della parte solistica di Minor Swing, io vi ho suddiviso tutto quello che è l'assolo di Django Reinhardt in sezioni, quindi vi suonerò ad esempio la prima sezione a velocità normale a 190 battiti per minuto, poi mi fermo e vi suono la stessa sezione a 110 battiti per minuto, quindi praticamente quasi la metà, e con la tablatura potete studiare la prima sezione, poi passerò alla seconda sezione, alla terza e così via. Alla fine di tutte le sezioni, quando sarà finito tutto il solo, poi vi suonerò tutto il solo completo a 110 battiti per minuto, così potete poi studiare tutte le sezioni. Fate la prima sezione e la studiate con la tablatura e la fate lentamente, la seconda, la terza e così via. Quando poi finite potete suonare direttamente con me a 110 battiti per minuto con la tablatura e suonare tutto l'assolo unendo quelle che sono le varie sezioni, le varie parti della linea melodica di Minor Swing. Iniziamo con lo studio della parte solistica di Minor Swing.
Bene ragazzi, spero questo piccolo video dedicato alla memoria di Django Reinhardt e a Minor Swing di Django Reinhardt vi sia piaciuto. Spero con la tablatura, avendovi rallentato quello che è il brano, che riusciate a studiarlo, riusciate con tanta santa pazienza, vi mettete, vi studiate frase per frase e lo fate così come ho fatto io. Poi se cercate su YouTube Minor Swing Backing Track, trovate la backing track di Minor Swing in varie velocità, quindi la trovate anche quella su cui ho suonato io a 190 battiti per minuto e anche quella lenta a 100 battiti per minuto del metronomo, la trovate anche a 150 battiti per minuto. Voi iniziate lentamente e soprattutto cantatevi i fraseggi, cantatevi proprio, perché tanto proprio è come se la chitarra stesse cantando, quindi potete anche cantarla. Per esempio qua io quando sono per strada, ad esempio, che ne so, sono in giro ad Amsterdam, la gente pensa che io sia completamente fuori di testa perché cammino e vado facendo tararaparam, parapam, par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 
Mi vado cantando proprio quello che è il brano. In realtà anche quando sono per strada sto studiando il brano perché ce l'ho nella mente, quindi lo vado cantando e poi anche quando lo sto suonando lo canto nella mia mente e lo suono contemporaneamente, così come abbiamo anche visto in parecchi video nel canale. Bene ragazzi, come al solito se qualcosa non dovesse essere chiaro poi me lo scrivete nei commenti, io vi darò tutti i chiarimenti possibili. Poi se volete come al solito iscrivetevi al canale, mettete un like, condividete questo video, lasciatemi un commento, fatemi sapere che cosa ne pensate di Django Reinhardt, della sua musica a distanza di un secolo, ma soprattutto ragazzi ricordatevi di suonare sempre. Ricordatevi sempre, come ci insegna anche Django Reinhardt, che i limiti sono soltanto nella nostra mente, quindi ascoltatelo, ascoltate la sua musica. Pensate che lui aveva questa menomazione nella mano sinistra e suonava soltanto con 2 dita, quindi mettetevi proprio d'orgoglio e di puntiglio e dire io ce la farò, e suonate sempre, suonate sempre, suonate sempre e suonate sempre anche Minor Swing di Django Reinhardt.